Guts and Glory, che vuol dire testualmente Buda e la gloria? Sì, è molto simile, se non è Happy Wheels un poco ci manca Il problema è che sono gli stessi sviluppatori che creeranno Pigeon Simulator Quindi vale la pena comunque assolutamente vedere Provarlo, testarlo Complimenti, sei stato selezionato per partecipare ai Guts Giochi Glory La sfida inizia ora Ai Guts Giochi Glory? La famiglia Young, assolutamente No, ma perché? Oh, cominciano ad arrivare le cose Taxi driver No, no, è molto più carino perché adesso ci sono gli ostacoli Sì, vabbè, ma tu hai... Potevi giocare con il Gameplay forse Oh, questo non mi spugna No, la mamma con il bambino Ma che splattata di sabine Perché è rimasto soltanto Papa Young? No, comunque non c'è Non gliene frega un cazzo della famiglia Vabbè, continua Vabbè, non potrebbe comunque fare nulla per favore Appena ha visto suo figlio perdere chili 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 di sangue Vabbè, ma comunque lui è un medico per caso, il signor Young, no? Lui lavora al conservificio, che cazzo ne sa? Che lavoro triste deve essere? Tu me ne hai imparato lì Mi hai spezzato un braccio Eh, vabbè Però è per due di sangue, scusa Ma questa ha visto morire Ma che cazzo c'hai sotto? Eh, cioè, mi sei incastrato C'ho un essere umano incastrato Forse ho sbagliatamente per due È bello che mi rallenta sto stronzo Pesante Ogni cazzo di culo Guarda qua, mi manda completamente a puttana Guarda La macchina è ingovernabile Ma perché Papa Young è impisito? Vabbè Dice, ha perso una famiglia Ha messo sotto delle persone un po' strano Scusa, prova Prova ma, perché sennò non capisci il mio dramma Adesso vi faccio vedere Perché sennò, ragà, pensate veramente che sono incapace Adesso vi faccio vedere come si guida su questo gioco No, dai La strada va affrontata in maniera normale Senza guardare, senza guardare Ho vinto Guarda Incredibile Ma non va bene È incredibile Perché devi rompere tutto? Guarda Allora, l'idea No, la palla Ah, ha perso la palla Per questo fondamentale Però non è uscito manco un po' di sangue La palla, mica Eh, non ti staccano una palla Non è inguidabile No, anzi Finché non metti sotto i bambini I bambini rendono inguidabile Guarda la, guarda la mano della mamma Sto facendo divertire Eh, beh Ok, adesso dovrebbero iniziare ad arrivare Ah, ma sì Può pure driftare in derivato Eh? Gita in famiglia Gita in famiglia con Redez, ragazzi Papà, prendi i panini Madonna che drift Allucinante Ho capito Stanno andando a A Roccapipirozzi qua Eh, a strada per Rocca No, credo di aver preso tutta la famiglia Gioco da ragazzo Vai, si parte Le gambe di Jimmy Che cazzo è successo? Eh, niente Bevi una gamba esplosiva Questa è bella Allora Ah, ma queste sono mine Ma ora sono mortai Va bene Andrea, una gamba basta per Capito? Quelle sono mine Io ho preso una mine Bravo Proprio hai calcolato i tempi in maniera certosina Sì, ma non mi mettere in difficoltà Vai, vai In tutta velocità Devi credere in te stesso Ci ho creduto in me stesso Visita bravata Visita bravata mi piace Scienza missilistica Scusami Ma scienza missilistica Il volo ubriaco Come volo ubriaco? Cosa ha scritto volo ubriaco? Il volo del calabrone Poi qui ci sono le mappe della comuni Di ragazzi, eh No, bello jetpack Devi prenderli Chi? I cazzi A me ma si muore Facile facile, eh Credo che sia politicamente scorretto Il volo Stai stando bravo Stai stando Brucialo, brucialo Porca p***a L'aiutate, fai bravo E poi mi faccio sempre piano la mano Piano Piano Ma vai vai C'è la pista di atterraggio Per gli enicotti Non si rigira sto coso No, no Piano Devi andare piano Ma è divertente Andammanè Vabbè ma quell'antenna Prima non c'era Che ho detto? Hai detto dolce me Eh non te la posso dire una parolaccia In questo contesto è Hillary Clinton Ma questo è bad Sì in effetti il jetpack seria ha veramente tanta roba Eccellente Bello bello Secondo me queste classifiche sono finte completamente Puoi provare Junior? Sì sì Ma Junior non è il figlio di... Piano Dai è un fire Eh cazzo Eh non te ne prenderà mai Però stia fa tipo Tony Hawk Tony Hawk pro skater Guardalo guardalo è un professionista Salta salta su Madonna che professionista Avresti fatto un sacco di punti Ma non è delicato Ma non dico in culo Sei più bravo a questo rispetto a... Guarda che atterraggio lieto e quieto Eh beh per forza È inguidabile comunque Ahhhh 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 Sei piaciuto due frecce Piano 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 Che si rompe tutto Ma non è stato bravo Comunque sia fa schifo la telecamera Eh si È obbriosa Ma anche perché devi aspettare tu la telecamera Non viceversa capito? Ma è bruttico il mio Ma acceleri bravo Così Oh ma no Futtatil Futtatil Ok Ok Futtatil Ah lì Di nuovo? Penso mi... BAM Preciso Un palo c'era in 25 km quadrati L'hai piato Allora ma ti faccio Ti svelo un segreto Comunque quel palo è messo apposta Bravo Sei il più grande Siamo il più grande raga È un casino con lo skate però eh Vai traccia successiva Però mi piace più l'uomo sul sedioman Sì sedioman spacca proprio Ok Ok Ma cazzo Hai stato bravo No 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 Eh ti hanno convinto Cacca troia Eh dall'inizio È molto molto Dark Souls Ma Dark Souls cosa? Questo è molto peggio Vai Sei stato bravo C'è un inizio Beh dovevi essere morto Invece no Il raggio rosso della morte ti ha... Provo che abbia beso qualcosa Anche le macchine Ok Allora Così Esatto Ok Quindi starei molto attento Molto attento Le palli Le palli Le palli Le palli Le palli Le palli Ci ho fatta Non so come tu abbia fatto però Contro il palazzo Eeeh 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 Il culo di merdo Ho fatto Dai ah che hai preso il margine estremo del... Mannaggia Cristina Da capo no Ma no Fallo tu Fallo tu Fallo tu che tu sei bravo Non mi lasci vedere come si fa una manta Bravo così Così Sei... Sei riuscito a toglierti il... Stesso in colume Me l'hai dati in corso d'opera Mi dovevo ricorda Ma mo mo c'ho... C'ho impresso le altre cose Ma ce lo dobbiamo costruire un costo del genere? Si mi sta un... Aspetti che senso Bravo No no Questo esplode No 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 E' importante che io non esploda con la bocca Che no? Però ho preso quell'altro Sì c'è le bombe dietro Comunque a me I labbioni Mi secano Bravo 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 E' fantastico E sei morto Ragazzi E' un gioco bellissimo Noi ci vediamo Al prossimo appuntamento Con lo sport I riflessi E' bello però Dai E' bello